E partiamo, guardate un po', da una illustre figlia d'arte, ovvero Nancy Sinatra, figlia appunto del popolare boss Frank. Nancy Sinatra nel 1966 aveva già inciso alcuni dischi, però nessuno aveva raggiunto la notorietà alle vette della classifica, insomma l'entourage della Reprise, questa cosa non andava molto bene, molto giù e non andava molto giù neanche al padre. Quindi bisognava trovare una scavotage affinché Nancy Sinatra avrebbe avuto la fortuna, l'occasione per poter diventare una number one, ovvero prima in classifica, nelle classifiche di vendita americane. Le affiancarono un certo Lee Heswood che era, oltre che autore, anche produttore, era un insomma che di incisioni e di dischi se ne intendeva abbastanza. Lui scrisse una canzone molto particolare per lei, che all'inizio qualcuno storse la bocca, perché a parte il titolo veramente strano che era questi stivali sono fatti per camminare, ovvero These Boots are made for walking, ma soprattutto il fatto che lasciava un po' perplessi era questo inizio musicale, strumentale, alquanto disarticolato, un po' fuori tonalità, diciamo, un po' strano. E invece quello fu proprio la cosa vincente del 45 giri e della fortuna che iniziò per Nancy Sinatra a diventare una delle più gettonate in tutti i jukebox, ma non solo negli Stati Uniti, in tutto il mondo. Fu commissionato uno splendido video a colori, dove lei, sexy, con calze stivali e un maglione, era affiancata da altre ragazze vestite un po' come lei praticamente e ballavano questo ballo, questo These Boots are made for walking. Io dico che anche per il piacere dell'occhio, della vista, della bellezza in generale, vale la pena che vi guardiate questo video. Nancy Sinatra These Boots are made for walking You keep saying you've got something for me Something you call love but confess You've been a messin' Well, you shouldn't have been a messin' And now someone else is getting all your best These Boots are made for walking And that's just what they'll do One of these days these boots are gonna walk all over you Yeah You keep lyin' when you oughtta be truthin' And you keep losin' when you oughtta not bet You keep samin' when you oughtta be a-changin' Now what's right is right But you ain't been right yet These Boots are made for walking And that's just what they'll do One of these days these boots are gonna walk all over you You keep playin' where you shouldn't be playin' And you keep thinkin' that you'll never get burned I just found me a brand new box of matches And what he knows you ain't had time to learn These boots are made for walking And that's just what they'll do One of these days these boots are gonna walk all over you Are you ready, Boots? Start walking E certamente avrete apprezzato il video Soprattutto questi bei colori Questi maglioni sgargianti Queste ragazze splendide Bellissime Fu un grande successo Ripetiamolo B